Qualcuno ogni giorno inconsciamente nella terra fa la cacca più grande del giorno Ma le arance si chiamano arance perché sono arancioni? O l'arancione si chiama arancione perché le arance sono arancioni? Chi ha arancione? Chi ha arancione? Sto guardando i miei occhi con i miei occhi Non puliamo mai le cose, semplicemente trasferiamo lo sporco da una cosa all'altra E' impossibile immaginare un nuovo colore Chi ha messo l'alfabeto? In ordine alfabetico Sbagliato nel dizionario? E' scritto sbagliato Questa è l'unica volta in cui sto pulendo il mio scheletro Dormire in pratica è una forma di viaggio nel tempo Se ti tagliassero la gamba farebbe male? Beh sì certo E dove? Beh alla gamba Esatto Non può farti male se non hai più la gamba Sei un genio Sei un genio I gatti pensano che noi stiamo pulendo il nostro gelato Ma quando le farfalle si innamorano Sentono gli umani nei loro stomaci Sbagliato Sbagliato Sbagliato